Buon pomeriggio a tutti e benvenuti a Fatti in Quarantena per voi. Oggi andremo a rivisitare un raffinatissimo sparkling cocktail. Signori e signori, Sua Eleganza il Bellini. Siamo nel 1928, qui Giuseppe Cipriani lavorava all'Hotel Europa e Britannia di Venezia, conobbe il suo cliente ed amico Henry Pickering, il quale era rimasto senza la lira, gli chiese 10.000 lire per tornare in America. Il ricco rampollo della famiglia di Boston stava sul lastrico. Dopo 2 anni, il giovane Harry torna a Venezia e ridà in segno di riconoscenza 30.000 lire al nostro Giuseppe Cipriani. Pickering convincerà Giuseppe Cipriani ad aprire un bar che lui chiamerà Harry's in suo onore. Ospiti illustri frequentano l'Harry's Bar di Venezia. Cipriani è un genio perché riesce a trasformare due italianità povere in eccellenza: sono il Carpaccio e il Bellini. Disco del giorno, Festival Bar 81 con la canzone Donatella di Donatella Rettore. La ricetta del 1948 del Bellini prevede una parte di purea di pesca bianca e due parti di prosecco. Per rivisitare questo grande classico, per prima cosa ho fatto una fastionola purea. Come l'ho fatta? 150 g di zucchero messo a macerare un'ora con la buccia di un limone biologico. 250 g di fragole a pezzetti fresche, 250 g di ananas fresco a pezzetti, due passion fruit e 100 ml di tè al carcadè. Ho frullato il tutto, ho filtrato in setaccio ed ecco pronta la fastionola purea. Deliziosa. Per realizzare il nostro elegante aperitivo mettiamo 10 cl di purea fastionola, all'incirca due tazzine per due persone. Così. 4 cl e mezzo di incomparabile anisetta rosati per due persone. Andiamo a colmare con questo pregiatissimo spumante rosato delle Marche di Terra Premiata, all'incirca 20 cl. Mescoliamo delicatamente senza rompere le bolle. Prendiamo due calici ghiacciati e serviamo. Ecco pronto il nostro elegante sparkling cocktail a basso contenuto alcolico, leggero, adatto a tutti, che io per l'occasione, vista la canzone, ho chiamato Donatella. Sta a casa. Contessa, prego. Saluto a tutti. È talmente buono che noi ce ne famo un altro. Contessa.